Refrigerator Ladies, The Girl Power to Success. Un viaggio che unisce donne e scienza. Un binomio che si realizza nel 1946, portando un cambiamento nel mondo tecnologico. L'avvento della Seconda Guerra Mondiale romperà radicalmente gli equilibri sociali, modificando inoltre la visione della figura femminile, portandola così a ricoprire non solo il ruolo di madre, ma anche quello di lavoratrice. In questo scenario di instabilità, il progresso scientifico-tecnologico non si ferma, anzi, procede senza sosta, portando a delle scoperte che rivoluzioneranno profondamente il modo di vivere. Il progetto, finanziato dall'esercito degli Stati Uniti e dall'Università della Pennsylvania, ebbe inizio nel 1943 e portò alla realizzazione del primo calcolatore elettronico della storia, denominato ENIAC, progettato dall'ingegnere J.P. Eckert, il fisico J.W. Mockley e il matematico H. Goldstein. ENIAC fu il primo strumento di calcolo a non avere parti meccaniche in movimento, ma solo circuiti elettronici. Aveva 18.000 valvole termoioniche collegate da 500.000 contatti saldati a mano. Pesava 30 tonnellate e occupava lo spazio di 180 metri quadri. Il progetto richiedeva la collaborazione di moltissimi scienziati e per questo vennero chiamate, oltre agli uomini, anche un'ottantina di donne, le quali dovevano occuparsi dei calcoli manuali delle traiettorie balistiche. E quindi onore al gentil sesso. La loro precisione e la loro attitudine furono gli ingredienti fondamentali di una ricetta che rivoluzionò l'ambito scientifico. Tra le 80 matematiche si distinsero 6 figure, provenienti da luoghi e realtà diverse, 6 donne che, accomunate dal medesimo amore per la scienza, unirono i loro destini. Ed ecco chi sono le nostre intrepide protagoniste: Kathleen McNulty, Marlene Westcott, Betty Jean Jennings, Frances Elizabeth Snyder, Ruth Lichterman, Francis Pilas. Le 6 scienziate riuscirono ad automatizzare il calcolo balistico, sostituendo al calcolo manuale quello elettronico, rendendo possibile l'impossibile. Il loro compito era quello di inserire le equazioni differenziali non lineari e a molte variabili, utilissime per calcolare la traiettoria di un proiettile nel vuoto. La naturalezza e la gentilezza che contraddistingueva i loro gesti ricordava una casalinga, a suo agio tra gli elettrodomestici di casa, da qui il nome donne frigorifero. Le ragazze si aggiravano tra cavi e interruttori in gonne e tacchi alti, come esigeva la moda dell'epoca. Non erano né delle modelle né delle casalinghe, erano fior di matematiche. E adesso? Secondo una statistica OCSE, in Italia, la percentuale di donne che occupano posizioni tecnico-scientifiche è di appena il 31,3%, contro il 68,7% degli uomini. Il gender gap, cioè il divario esistente tra donne e uomini, aumenta in relazione all'età. Nelle scuole superiori a indirizzo scientifico la percentuale di ragazzi e ragazze è rispettivamente del 51 e del 49%. All'università il distacco è sempre più marcato. Gli iscritti nelle facoltà scientifiche sono il 68%, contro il 32% delle iscritte. La situazione peggiora a livello del dottorato, con una percentuale di uomini del 75% e una percentuale di donne di appena il 25%. Cosa possono fare le donne per eliminare il gender gap? Le donne devono semplicemente non ascoltare i pregiudizi, superare le difficoltà e perseguire le proprie passioni, anche se considerate non convenzionali. Le donne del futuro devono così seguire le orme delle grandi donne del passato e del presente, ricordando anche quelle 6 matematiche che inconsapevolmente hanno cambiato la storia.